Andando attraverso questa calccia si può arrivare fino alla grande ventana del nostro paese Sì, che fa l'amplista di nascimento, neки, di non ci sia più la casa di nascimento Sì, se non so, non so, non so che gli altri, non so ma noi non so, non so lo so Sottotitoli e revisione a cura di QTSS